niente. Siamo i primi? No, Leonardo e sua moglie sono arrivati già da un pezzo. Hanno corso come demoni, la moglie è arrivata morta di paura. Hanno fatto la strada a piedi come se fossero venuti a cavallo. Quello va in cerca di disgrazie, non ha buon sangue. Che sangue dovrebbe avere? Quello di tutta la famiglia, no? Gli viene dal suo bisavolo che comincia ad ammazzare. E si perpetua per tutta la malagenia. Maneggiatore di coltello e gente dal sorriso falso. Lasciamo andare. Ma come fa a lasciare andare? Mi dolgono sì le punte delle vene. Sulla fronte di ognuno di loro io non vedo che la mano con cui uccisero ciò che era mio. Mi vedi a me? Ti sembro una pazza, eh? Ebbene, lo sono. Per non aver gridato quanto lo voleva il mio petto. Ci ripeto un grido sempre teso, sempre in piedi. Lo debbo reprimere e coprire sotto lo scialle. Ma si portano via i morti e bisogna tacere. C'erano cugini miei che non conoscevo. Interi rami di famiglie. Si spaventavano dei cavalli. A che pensi? Nulla. La benedizione è stata pesante? Come il piombo. Ma te non deve pesarti. Devi essere leggera come una colomba. E rimanete qui stanotte? No, a casa mia non c'è nessuno. Dovreste rimanere. Auguro d'essere felice con mia cugina. Ne sono sicuro. Qui tutte e due, senza mai uscire e pensando ad accrescere la casa. Potessi vivere anch'io così lontana. Perché non comprate un po' di terra? Il monte è a buon mercato e i figli crescono meglio. Non abbiamo denaro e di questo passo... Tuo marito è un buon lavoratore. Sì, ma gli piace molto sfarfallare, andare da una cosa all'altra. Non è un uomo tranquillo. Non prendete niente? Ti incarterò delle ciambelle al vino per tua madre, che so che le piacciono tanto. Mettine 3 dozzine. No, no, mezza dozzina sarà sufficiente. Non è un giorno come tutti gli altri. E Leonardo? Non l'ho visto. Starà con la gente. Vado a vedere. Non so niente. Ma l'avevi promesso a me. E non mi importa di niente. Ho altro a cui pensare. Scusa. Sono momenti agitati. Ma noi non possiamo saperlo. Lo saprete quando verrà l'ora vostra. È un passo che costa molto. Ti ho dato fastidio. No, no, scusatemi voi. Ma di che? Ma ci vogliono tutti e due gli spilli per sposarsi, no? Sì, tutti e due. Allora una si sposerà prima dell'altra. Ma tanta voglia ne avete. Sì! Ma perché? Perché... Lasciami! Hai paura di me? Eri tu. E chi poteva essere? O tuo padre o io? Sì, è vero. Salvo che tuo padre non ti avrebbe mai abbracciata così forte. Certo. Perché è vecchio? Lasciami. Perché? Ma la gente, ci possono vedere. E che fa? Ormai è consacrato. Sì, ma lasciami, dopo. Ma che hai? Tu hai paura di me. No, io non ho niente. Non andartene. Non vorrei interrompere. Di pure. È passato di qui mio marito? No. Non lo trovo. E non c'è neanche il cavallo nella stalla. Mi starà facendo fare una corsa. Andiamo un po' al ballo. No. Io mi vorrei gettare un momento sul letto. Ti terrò compagnia. Ma neanche per sogno. Con tutta la gente qui.
Che direbbero? Lascia solo che mi riposi un momento. Come vuoi. Purché tu non stia così anche stanotte. Stanotte starò meglio. È ciò che desidero. Figlio. Dove va tua moglie? Sta riposando un po'. È un cattivo giorno per le spose. Cattivo. È l'unico buono. Per me fu come un'eredità. Avete deciso di andarvene? Sì. Devo essere a casa mia. Sola? Non sola. Ho la testa piena di cose. Di uomini e di lotte. Lotte? Ormai non sono più lotte. Finché si vive, si lotta. Io vi obbedisco sempre. Ascolta, con tua moglie, cerca di mostrarti affettuoso. Ma se la vedi farla sciocca o la bisbetica, stringila. In modo da farle un po' male. Un abbraccio forte, un morso, poi un bacio tenero. Che essa non abbia dispiacersene, ma che senta che sei tu il maschio. L'uomo di casa, quello che comanda. Questo lo imparai da tuo padre. E poiché tu non ce l'hai, spetta a me insegnarti questi segni di forza. Farò sempre come mi ordinate. Non c'è. No? E allora dove può stare? Dentro non l'ho trovata. Al ballo non c'è? Non c'è. C'è molta gente, guarda bene. Ho guardato. E allora dove può essere? Niente. Che significa questo? Dov'è tua figlia? Sono fuggiti. Sono fuggiti lei e Leonardo a cavallo. Andavano abbracciati come una cometa. Non è vero. Mia figlia, no. Sì, tua figlia, proprio tua figlia. Pianta animale madre come lui. Seguiamoli. Chi ha un cavallo? Presto, un cavallo. Gli darò in cambio tutto quello che ho, i miei occhi, persino la mia lingua. Passo è fatto. Sta zitta, ci inseguono da vicino e devo portarti con me. Dovrai farlo con la forza. Ma non è possibile! Forse si sarà gettata nel pozzo! Nel pozzo si gettano le donne oneste, non lei. Ma ora è la moglie di mio figlio. Il sangue ci divide in due schiere. La famiglia mia e la tua. Uscite tutti di qui! E pulitevi anche la polvere dalle scarpe! Andiamo in aiuto di mio figlio! Che sono tue? Ma che al vederti vorrebbero rompere gli azzurri rami e il mormorio delle crivelle. Ti amo. Ti amo. Non lontanati. Tu appartieni a me. Sei una puttana. Della terra. Che mani. Dai capelli dal petto. Io non voglio spartire con te la tua cena. E non c'è un minuto al giorno che non passerei con te. Perché mi trascini? Thank you.
Dove non possono giungere gli uomini che già cerchiamo. Dove io ti posso guardare. Anch'io ti vorrei lasciare, se penso come dovrei. Ma vado dove vai tu. E anche tu. Fa un passo. Prova. Chiodi di luna. Hanno fuso la mia cintura e i tuoi fianchi. Fuggi!